Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato oggi una nuova poesia dal titolo Unico Modo. Spero che dopo la condividerete su tutti i contatti Whatsapp e se non siete ancora iscritti al mio canale YouTube, digitate Savinotesse e attivate la campanellina per le notifiche. Considerazioni sulla poesia. Ho creato questa poesia per far conoscere il tema amoroso che avvolge tutti noi nella vita e ci dona profonda speranza. Solo con la calma, la tranquillità, l'armonia, la serenità, la riconoscenza del tema vitale e amoroso, potremo costruire un castello colmo di pietre solide costituite dal reciproco aiuto riconosciuto nell'amore solidale che potremo creare ogni giorno e ogni volta che vorremmo stare meglio. Solo amandoci veramente potremo toccare la profondità della dolcezza della vita che ci trascina in un sogno comune di fede sagge e fastoso costume. L'amore è un sogno, lo stesso di chi desidera un candore vitale denso di tutte le facoltà positive e propositive. E questo sogno, appunto, dovremo coltivarlo passo dopo passo e nella maniera più consona e leale possibile. Anche gli animali hanno capito che amarsi è il massimo della vita e per questo, a volte, vediamo per strada due cani correre insieme, giocare e stare in una maniera pacifica. L'amore è la legge più bella che possa essere stata creata e la viviamo giorno dopo giorno incondizionatamente. Vi leggo, appunto, adesso la poesia Unico modo Un solo grido abbiamo nel cuore Per un vero mondo denso d'amore Una vera speranza nasce solenne e ostera Vibrante ad oltranza Solida, sublime e vera Un solo modo per essere uniti Per rendere fecondo E crederci compatti Unico modo per vivere veramente Un sogno vero, forte e vehemente L'amore ci avvolge con la sua magia Ogni mente sconvolge con tanta euforia Grazie